Veloce, veloce Scarica, scarica Va bene, va bene, va bene Senza fallo, senza fallo Vieni Zacca, vieni Zacca, sei troppo avanti Si scorda di tornare Zacca, ora va via, ora va via Zacca, ora va via бanze Zacca, vieni Zacca diamo un'altra parte, troppo l'acqua, prendi un'altra parte va bene, va bene continua va bene, va bene, va bene va bene va bene, va bene va bene abbastati non la zucchina abbastati, zacca ora vai sul lato vai sul lato, vai via dai di lato non aveva fretta non aveva fretta la pace di zacca vieni, vieni, morti metti, metti, metti metti, metti, metti metti, metti metti luci nel fondo, mamma la mancia della mia mamma è andata al carrozziere gli hanno trovato quella roba lì vieni su di lui, mangio, vieni su di lui bravo, bravo, bravo dai zacca, su gioca, gioca torna, torna, mangio, torna zacca se la palla che zappallo uno sulla, uno sul lato zacca, stai lì, stai lì, stai lì stai lì, la zacca fai lato gli uomini, vieni zacca, abbassati vitto, panno bianco diamo una mano, diamo una mano faccio gli uomini, gli uomini, gli uomini gli uomini, gli uomini tu sei l'unico zacca lì, con la palla con la palla vieni, zacca, abbassati ora zacca, abbassati non ho messi duro ero vai, vai, vai vieni, vieni, vieni non ho messi duro vieni, vieni, abbassati di mancio abbassati di mancio abbassati di mancio fai lì, biavo, biavo i tuoi fai lì, abbassati di manci a scusa fai lì Gira, gira, gira! Non muove metti! Vieni, vieni! Dai Matti, allargati! Dai, sette! Vieni a vicino, vieni a vicino! Forte, vieni dai! Vieni, vieni! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Meglio, meglio, sicuro al passato! Non c'è nulla! Non c'è nulla! Non c'è nulla! Faccio! Ali! Vai, ragà! Occhio dietro! Vieni, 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 vieni! Ti abbassi, ti abbassi, ti abbassi, ti abbassi! Ah, vale, va bene! Ti stai, ti stai, ti stai, ti stai, ti stai! Era forte e 10, c'era un sinistro! Forza, ragà! Lasci, lascia! Esci uno! Vitti, non ci spilacciamo ora! Non prendiamo ore che per bene! Su! Stiamo in campo, stiamo in campo! E' Franci, dai! Guarda, chiedici! Dai, prendiamo! Dai, la donna, va bene! Dai, eh! Seguilo, Franci! Vieni, bravo! Vieni, bravo! Vieni, bravo! Vieni, bravo! Non ci va! Non ci va! Non ci va! Franci, che arriva, Franci, che arriva! Ho due! Sì! Solo per poco, sei poco! Non ci andiamo! Non ci andiamo! Non ci andiamo! Non ci andiamo! Vatti, l'agini! Sì! No, raga! No! Bravo, bravo, bravo! Un giro ti marcarò! Non sto mancando tu insieme! Dio, vieni, vieni! Albitro! Al prossimo come out! Dio! ma questa è nostra te lo dà torna a flanci, torna a flanci, torna a flanci bravo, bravo Mancio bravo, bravo Mancio bravo, bravo, bravo bravo Mancio bravo Mancio Grazie. Grazie. Vediamo gli schemi. Grazie. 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 Parrucchieri. Dalito di Follonica, tabellone professionisti, agenzia Frato Ranieri Mare.